visto una volta di più, e quella di stasera è un match assolutamente di copertina. Perché? Perché si affrontano, sì certo, il Bassano padrone di casa che deve risalire pian pianino la china, anche se nessuno quest'estate ha fatto proclami d'alta classifica e men che meno di media classifica. Si parlava come l'ottavo posto fosse il massimo agguantabile, la salvezza il primo obiettivo, quindi direi che tutto sommato sono ancora in linea con quelle che sono le speranze di partenza. Sta andando invece benone il Sardana, meglio di quelle che erano le prospettive e la pianificazione di luglio e agosto. Perché? Perché Sardana naviga in un meritatissimo terzo posto a quota 19, la formazione rivelazione. In estate il team Ligure aveva parlato chiaramente di salvezza, ma possibilmente l'ottavo posto playoff, aveva provato ad alzare l'asticella, quindi non solo semplice sopravvivenza in Serie 1, ma centrare l'obiettivo dei playoff. Direi che col terzo posto attuale sono certamente sopra quelli che erano gli obiettivi di partenza, ma ripeto è tutto meritatissimo perché è una squadra che a mio modo di vedere ha lavorato molto bene sul mercato, è andata a scegliere giocatori funzionali e pescando anche quel tipo di pedine che magari un po' nel sottobosco dell'hockey internazionale, come il mercato argentino, magari non di primissima fascia, che però qua si sono rivelati veramente delle stelline filanti e lucenti. Allora merito al presidente Corona, merito ulteriore ad Alessandro Bertolucci che ha lavorato e ha plasmato un gruppo che è diventato guerriero, ma alla dimensione temperamentale ha saputo anche aggiungerci tanta qualità, altrimenti non sei sul podio per grazia ricevuta, ma ci sei per esclusivi meriti. E allora applausi alla Sardana. E allora andiamo subito con i roster al completo. Cominciamo con lo Stema Bassano che schiera col numero 18 Mauro Dal Monte, col numero 7 Mattia Baggio, col numero 8 Filippo Menon, col numero 17 Nicolas Barbieri, il 33 Michele Panizza, il veterano, il 37 è Victor Crespo, il 39 Leo De Gerone, il 58 Andrea Scuccato, il 74 Diogo Neves, il portiere di scorta Davide Merlo. In panchina sovrintende ovviamente il coach Massimo Barbieri. Andiamo subito con Sardana. Sardana schiera col numero 10 Simone Corona, il numero 5 Mattia Rispogliati, il numero 7 Danilo Rampulla, il numero 8 è Francisco Ipinazar, il numero 9 Matteo Pistelli, il numero 11 Davide Borsi, il numero 46 Andrea Perroni, il numero 54 Andrea Fantozzi, il 57 Chicco Rossi, il 58 il portiere di scorta è Alessio Bianchi. In panchina, come vi dicevamo, c'è Ale Bertolucci, tra l'altro amicissimi Ale Bertolucci e Massimo Barbieri, è un'amicizia la loro di lunghissima data. Gli arbitri designati sono Giovanni Andrisani di Matera e Roberto Giovine di Bari. È il momento adesso dei convenevoli, dei saluti di inizio gara, sono saluti appunto costanti nella circostanza, mentre la curva di Bassano si sta accendendo come suo solito col consueto pieno di passione, e va dato merito e va dato atto a questa curva che stiamo parlando della squadra che diciamo ha risultati, ha numeri più deboli degli ultimi 20 anni, quindi con risultati inferiori dell'ultimo ventennio, eppure c'è una curva semplicemente straordinaria a mio modo di vedere. Perché siamo tutti bravi a far festa quando le squadre sono nei primi 3-4 posti e lottano per qualcosa di corposo e succoso. Bisogna essere altrettanto bravi, se si è davvero in mentalità ultra o in modalità ultra, continuare a sostenere la squadra anche a fronte di 4 sconfitte consecutive e andare anche in trasferta. È successo non più tardi martedì a Forte dei Marmi, viaggio infrasettimanale con certamente scomodo, non proprio dietro l'angolo di casa, eppure la curva c'era, come c'era a Monza infrasettimanale, come c'è stato in tutte le piste. E ripeto, per una società che comunque ha una tradizione solida come Bassano di scudetti, di coppe vinte, e quindi abituata a stare, se non ai piani alti, comunque a vivere un hockey di vertice o di posizioni nobili, dover lottare intanto per il pane duro della salvezza e trovarsi la curva che spinge a tavoletta, è un gran segnale, senso di attaccamento, e insomma è molto più difficile, dicevo, fare festa o comunque incitare la squadra anche in
momenti delicati, ed è lì che si vede davvero il tifoso con la T maiuscola, non l'occasionale che c'è solo quando c'è qualcosa davvero di polposo in ballo. Andiamo con gli starting five. Bassano schiera tra i pali ovviamente Mauro Dal Monte, gli esterni sono Diogo Neves, Barbieri in fase diciamo così difensiva, mentre le due punte sono Crespo e Scuccato. La scelta è quella di partire senza il veterano Panizza, che è il primo cambio, mentre per quanto riguarda Sardana abbiamo ovviamente Simone Corona tra i pali. Gli esterni sono Chicco Rossi, che ha dato il via al match, Davide Borsi, e poi il tandem diciamo argentino con senza diciamo argentino e basta, con Danilo Rampulla e Francesco, anzi c'è Andrea Perroni, se non andiamo errati, esatto, Andrea Perroni che manovra pallini in questo momento. Quindi la scelta di Ale Bertolucci in questo momento è di usare come arma tattica e in corso d'opera Francisco Ipinita, e allora andrà con la certezza al mestiere di Andrea Perroni. Vediamo proprio Perroni in possesso di sfera. La conclusione da fuori è abbastanza semplice, la risposta di Mauro Dal Monte. E da sottolineare nel quintetto di Sardana Chicco Rossi, l'enfant du pays, cioè ragazzo cresciuto e maturato alla Roller Bassano, l'alta realtà cittadina, e che poi cammin facendo ha maturato esperienze solide. La più diciamo garantita in questo senso è stata la sfida di attenzione, e c'è un blu combinato subito per il fallo, e sarà ci pare ai danni proprio di Perroni, anzi no, del numero 7 Rampulla, e quindi c'è subito un'occasione per Crespo. Trascorsi 1 minuto e 12, cartellino blu per il fallo commesso da Rampulla. Adesso ci sarà Crespo che ha l'opportunità contro Corona. Dicevamo di Chicco Rossi, l'enfant du pays, perché è un ragazzo appunto bassanesissimo, cresciuto alla Roller Bassano, poi ha maturato esperienze in giro per l'Italia. La più sostanziosa è stata quella di Forte dei Marmi, ma ce ne sono state altre ancora, e adesso a Sardana a cercare più che mai una consacrazione. Giocatore di grande qualità tecnica a mio modo di vedere. Vediamo adesso Crespo contro Corona, opportunità per Bassano, questo primo 1 contro 1, tiro diretto, la rete! Victor Crespo schioda la faccenda lui, il catalano, lo specialista delle conclusioni da fermo. 1-13, Victor Crespo prova a mettere la partita apparentemente in discesa per Bassano, e subito un gol pesante dei suoi. Crespo l'1-0 sul tiro diretto. Chissà che Bassano possa trovare a questo punto maggior serenità nella circostanza. Vediamo adesso la reazione di Sardana, che è stato un po' colpita a freddo, questo blu che non si aspettava con Rampulla. Non ha avuto esitazione, peraltro Giovine, è andato diretto a combinare il cartellino. Adesso la conclusione, ci prova e respinge in qualche maniera Dal Monte. C'è la curva che ovviamente è caricata a palla dopo l'1-0, aveva bisogno di un'iniezione di fiducia anche la curva, che peraltro non ha mai mollato, però l'1-0 dà subito una botta di vita, e vediamo se la botta di vita la dà anche alla squadra, che ha detta di tutti, ma peraltro insomma le immagini parlano chiaro. Le ultime 3 gare, delle ultime 4 sconfitte, meritatissima quella col Viareggio. Le ultime tre sono state gare dove Bassano ha prodotto un gran volume di gioco e anche d'eccellente fattura, e se avesse strappato un punto per ogni gara, tanto per essere stretti, non avrebbe fatto scandalo, anzi fosse stata la box ci sarebbe stata una lettura corretta tutta la vita. Però l'hockey è questo, poi alla fine devi anche concretizzare, non basta il volume di gioco.
e quindi Bassano, che si sente in credito un po' con la buona sorte, prova a recuperare stasera in parte quello che gli è sfuggito nelle ultime 3 uscite. C'è la conclusione di Barbieri, adesso riparte invece Borsi. Attenzione, la conclusione era coperto sulla conclusione del numero 8 Ipinizar, che è proprio entrato invece di Rampulla. Adesso bisogna anche capire quanto Sardana possa aver vissuto una settimana, o meglio 4-5 giorni, così in fase di ebbrezza per il successone straordinario col Follonica. Conclusione, ha provato lo smash ancora Crespo Oliva, è stato murato. Seguiamo adesso l'attacco di Scucato. Bassano prova a fare un po' di control game, poi cerca una staffilata da casa sua. Diogo Neves fuori di poco. Dicevamo quanto può aver pesato magari nell'avvio meno rovente e bollente di Sardana quella splendida goleada col Follonica, che è chiaro che quando inizia a toccare le vette un po' del campionato Sardana non era esattamente abituato a respirare l'aria salubre dei primi posti. Ci può essere un momento di stordimento e bisogna vedere se l'ha pagato così in partenza, se ha finito di versare il suo dazio e poi reagire. Chiaramente conoscendo un po' Ale Bertolucci c'è da credere, da giurare che sarà sicuramente un mini passaggio a vuoto questo primi minuti, anche perché non ci sono segnali né di cedimento difensivo né di disattenzioni, quindi adesso probabilmente Sardana tornerà a macinare il gioco che gli è più congeniale. Vediamo adesso l'attacco proprio della formazione rossonera. C'era Ipinizar in possesso di sfera, poi si fa vedere proprio Perroni, quindi Borsi. C'è Chico Rossi che giostra dalle parti dell'area ma non ha problemi a uscire, a cercare l'appoggio e il dialogo con i compagni. Ancora Chico Rossi, elaborato giro palla di Sardana che cerca anche più che il pertugio, il corridoio libero a servire il compagno meglio piazzato. Ci prova adesso in qualche maniera, respinge dal monte sulla conclusione di Borsi. Ancora Borsi, che è un po' l'anima della formazione ligure, che è quello che lavora il maggior numero di palline. Ancora Borsi c'ha Barbieri di fronte, c'è un blocco regolare portato da Ipinizar ma non si riesce a liberare poi l'attaccante al tiro, e Bassano riparte con la sua ragnatela di passaggi, una circolazione di palla prolungata, a volte può sembrare stucchevole ed estenuante, ma è il tratto distintivo dell'occhio di Barbieri. Tra l'altro ricordiamo proprio lo scorso anno, la prima giornata, una vittoria del Bassano di Daniel Sardana 3-2 con qualcosa come 7 minuti o quasi, chiaramente si va poi per eccesso, di possesso palla prolungato di Bassano, che ha di fatto nascosto pallina al Sardana, che pure era andato in pressing, però questo era il marchio di fabbrica, ed è il marchio di fabbrica di Massimo Barbieri, di tenere il controllo della sfera. In quel caso, mutuando il maestro Nils Lidon, per chi se lo ricorda, diceva: se la palla ce l'hai tu, beh, è chiaro che non ce l'hanno gli altri ed è molto più facile poi conservare il risultato. La conclusione da fuori di Scucato la recupera a rimbalzo Crespo, ancora Victor Crespo, poi Diogo Neves, che in fase, meglio postazione da playmaker, che è lui a dettare i ritmi e i tempi. Diogo Neves prova la percussione, attenzione, Diogo è il penetra e scarica a cercare Crespo, che forse subisce un contatto. Infatti c'è il contatto, i falli di Sardana sono 3, quelli di Bassano 1. Ancora Diogo Neves prova a insinuarsi nelle maglie della difesa di Sardana. Ancora Borsi, e lui a imprimere il ritmo alla manovra dei suoi, cerca il compagno libero, trova Ipinizar. Ancora Perroni si muove molto in fase perimetrale Sardana, perché cerca poi di andare a attaccare. La gran conclusione proprio di Perroni, è piazzato dal monte,
cerca di muovere la difesa di Bassano magari per attaccarla sul lato debole. Non è esattamente semplice, anche perché poi magari verremo smentiti tra 10 secondi. Bassano nelle ultime 2 gare ha certamente elevato il livello della sua fase difensiva e l'intensità di retrovia, la principale caratteristica di questa squadra. Attenzione, Crespo prova una giocata, subisce una botta, ha provato una giocata circense. Victor Crespo mura in qualche maniera, Scuccato è eccellente, la fase difensiva di Scuccato è andato a stoppare Perroni che aveva preso il tempo della battuta. Niente affatto facile murare Perroni perché aveva mirato l'angolo opposto, e bravo Scuccato in fase difensiva. Poi diciamo che Bassano punta anche un po', chiaramente ci si aggrappa tutto anche alle dimensioni diverse tra la pista qua del Palazzo e quella del vecchio mercato di Sarzana, che è chiaramente di dimensioni più ridotte. Magari attenzione, gran giocata di Chicco Rossi in girata, 1-1, una gran giocata di Chicco Rossi in girata, ha pescato l'1-1 quando sono trascorsi esattamente 8 minuti e 09, girata letale da bomber vero, da attaccante di razza di Chicco Rossi a pescare l'1-1 che ha gelato il buon Dalmonte. C'è stata una scalata difensiva evidentemente non corretta di Bassano, perché Chicco Rossi si è trovato comunque liberissimo di girarsi e piazzare, e adesso vediamo se il contraccolpo può toccare Bassano oppure no. In qualche maniera sulla conclusione del rientrante Rampulla ci mette il guantone Dalmonte. Vediamo Diogo Neves, Scuccato. Dicevamo prima che Bassano prova anche, attenzione, c'è fallo normale, quindi secondo fallo di Bassano. Poteva essere una opportunità quella di Bassano di fare leva sulla pista più larga e lunga qua di Cadolfin rispetto alla pista del vecchio mercato di Sardana, ma io credo che tutto sommato è una cosa che poteva magari colpire o toccare attenzione Bagar, il primo anno di Sardana in Serie 1, poi sono tutti giocatori scafati, anche loro navigati, sanno benissimo. Attenzione, l'errore di Diogo Neves che perde la battuta ideale da 1 metro, la sbucciata, è un'opportunità grossa quella che ha mancato Diogo Neves. Dopo anche Scuccato non è stato precisissimo, ha sbucciato pallina Diogo Neves a 1 metro da Corona, e così l'impressione che un po' Bassano sia rimasto sulle gambe sull'1-1 partito da Chicco Rossi, mentre la curva, tanto per cambiare, prova a farsi sentire. Adesso Victor Crespo, che è sicuramente il più ispirato dei suoi. Vediamo Victor, c'è un'ammonizione formale nei suoi confronti e Giovine parla chiaro, dice la prossima ti becchi il cartellino, e quindi in questo caso è stato accusato di simulazione. Vediamo il primo cambio intanto di Barbieri, che sta per far entrare Michele Panizza, proprio per portare mestiere ed esperienza a una squadra che ha un minimo sbarellato dopo l'1-1. Vediamo adesso Giovine che deve scrivere nel suo taccuino l'ammonizione formale a Victor Crespo. Seguiamo adesso l'attacco di Sardana. Vediamo ancora la manovra con Chicco Rossi. Per Chicco Rossi, se vogliamo, è una sorta di derby, perché lui svezzato dalla roller Bassano e a fare gol. Attenzione, ci prova il tiro da fuori di Borsi, ancora Borsi a recuperare pallina. Diciamo Chicco Rossi svezzato nell'altra faccia, l'altra metà della luna dell'hockey cittadino, può sentire più di altri il confronto. Intanto ancora Borsi che dalla lunga è una minaccia continua e costringe Dalmonte a tenere gli occhi aperti. È evidente che Sardana vuole migliorare ulteriormente la sua classifica, ma Bassano non può permettersi di perdere per nessun motivo al mondo.
non dico di vincere perché sarebbe una mezza impresa, però non può assolutamente perdere, quindi anche il puntaccio farebbe brodo e buon sangue, e quindi è chiaro che serve una gara particolarissima. La stangata di Nicolas Barbieri mentre la curva chiama a una prestazione da 5 leoni, i giallorossi di casa. Seguiamo adesso l'attacco proprio di Bassano, che esce Diogo Neves per Panizza, probabilmente Diogo Neves, conoscendolo, è anche giocatore che così se commette qualche errore lo patisce, perché lui ci tiene fuori di misura. Io devo essere sincero, ho visto pochissimi stranieri venire qua a Bassano e tenerci come ci tiene Diogo Neves, ormai qualche annetto comincia ad averlo, beh insomma tanta roba, e quindi può essere che abbia un po' patito il gol mancato prima. Adesso va a prendere un po' di fiato, a riordinare le idee per riaverlo poi smagliante e brillante come più di prima. E adesso possesso per Sardana. Rampulla va sul metronomo Borsi, giocatore che tocca tutte le palline, non c'è assalto, non c'è azione senza che ci sia il buon Borsi a manovrare sfera, e ci sarà probabilmente il blu, e c'è un blu adesso a Victor Crespo che era stato avvisato, è rimasto senza stecca, e c'è il blu a Victor Crespo, l'aveva avvisato Giovine, e ci sarà quindi l'opportunità di passare avanti per Sardana. Vediamo, c'è un po' di conciliabolo al tavolo, vediamo se viene confermata la decisione. Rampulla è già sulla sfera, Barbieri e il DS Bergamin vanno a chiedere lumi, uscirà quindi Victor Crespo e rientra, non rientra in questo caso ovviamente nessuno perché c'è l'inferiorità numerica, e c'è probabilmente può essere che ci sia anche una protesta, o sia stato combinato più che per il fallo, per la protesta. In ogni caso il quarto fallo di Bassano contro i 3 di Sardana. E adesso vediamo Rampulla contro Dal Monte, possibilità di ribaltare la faccenda per Sardana. 13-15 da giocare, vediamo Rampulla contro Dal Monte. Rampulla è uno specialista, rivelazione Sardana, ma rivelazione Rampulla che sta facendo una valanga di reti, giocatore decisivo nella lievitazione rossonera. Ancora parte, attenzione, Rampulla, e c'è un gran gol di Rampulla, tutto il bene che era stato detto su di lui. Grandissimo gol di Rampulla quando sono trascorsi 11 minuti e 48, 11:48 il gol di Rampulla su punizione. 11:48 Rampulla su punizione fa l'1-2, e adesso è tutto da rifare per Bassano. Questo gol riporterà Diogo Neves in pista innanzitutto, break minimo, e Bassano dovrà ripartire con pazienza e ritrovare la via del gol. Vediamo Diogo Neves, la conclusione di Scuccato a sfiorare il pari immediato, un gran filtrante in diagonale di Diogo Neves, la conclusione di Scuccato da 1 metro a sfiorare davvero il 2-2, una delle migliori azioni d'attacco, forse la migliore per come è stata congegnata dal Bassano in questo scorcio primo quarto di gara. Vediamo adesso Sardana che ha rovesciato la faccenda. Adesso viene poi tolto un fallo, è stata data quindi blu, e probabilmente blu per protesta. Adesso è stato tolto un fallo al Bassano, quindi i falli non sono 4 bensì 3, vuol dire che il blu combinato a Crespo, Victor Crespo, è stato per proteste. Era stato chiarissimo peraltro Giovine, ha detto alla prima ammonizione alla prossima vai fuori, ha mantenuto la parola. Borsi, attenzione, prova a chiamare in causa il numero 9 Pistelli, che è entrato anche lui dalla panchina, una panca profonda quella di, attenzione, c'è un contrasto che vede Scuccato protagonista, sta adesso
decisamente serrando le maglie difensive. C'è stato un contatto ai danni di Panizza, vediamo se dovranno intervenire i sanitari. Panizza è stato colpito all'altezza della schiena, tra il fianco e la schiena, e il pubblico rumoreggia, chiedeva chiaramente una sanzione. Non c'è la sanzione, non c'è nessun penalty né altro, e c'è semmai Panizza ammaccato, ha preso una stangata, poi si chiarisce con Perroni. Un contatto sicuramente privo di cattiveria, un contatto normale di gioco. Poi c'è anche il fatto che Panizza non è mica più un bimbo, viaggia per i 43, quindi magari qualche colpo lo avverte più di altri. Ancora seguiamo l'attacco adesso di Diogo Neves. Barbieri Scuccato. La botta di Scuccato viene deviata, recupera proprio ancora Scuccato, dietro porta. Scuccato al compagno si fa vedere, poi scadono i secondi dei 45, quindi manovra troppo elaborata per Bassano. 11:26 da giocare, 2-1 Sarzana, che ha rovesciato come un omelette la partita, 1-0 sotto. Poi la giocata di Chico Rossi e la chiamata di Giovine con l'espulsione di Victor Crespo, il gol da specialista di Rampulla. Adesso attenzione, Pinizar poi prova a recuperare pallina in qualche maniera, proprio Pinizar, si fa vedere Pistelli, anzi Rampulla, chiedo scusa. Poi perde pallina Rampulla sull'attacco di Diogo Neves. Scuccato chiama in causa Diogo Neves a rimorchio. Diogo Neves, poi Barbieri Panizza. C'è una diversità abissale delle panchine, nel senso che Bassano ha un cambio solo spendibile, Panizza come sesto uomo, e invece Ale Bertolucci, se si volta verso la panchina, ha diversi interpreti da poter utilizzare. Diogo Neves cerca una finestra per servire un compagno, invece apre il contropiede di Sarzana. Meno male che per Bassano ovviamente i giallorossi sono rapidi a rientrare. La curva continua a tifare imperterrita, applausi a scena aperta per loro. Adesso Bassano, vediamo che tipo di canovacci intenderà abbracciare, se attendere o se andare in caccia alla pallina, alzare il pressing, provare ad attaccare alti. Per adesso c'è il possesso di Sarzana, che col gioco dentro e fuori si fa valere. La botta da fuori, para dal monte e riprende Borsi in questo momento, anzi senza in questo momento, dall'inizio sicuramente il miglior giocatore in pista, quello che ha maggior visione, maggior lucidità, maggior capacità di lettura, ed è veramente il perno del gioco, il distributore del gioco ligure. I Pinizar. Seguiamo adesso proprio Borsi, guarda caso, e a questo punto c'è un fallo in attacco chiamato a Sarzana, il quarto fallo. Ci pare di vedere molto attivo Giovine, sovrintende di più dall'alto del suo mestiere, dall'esperienza, Andrigiani. C'è Giovine che qua tiene il pallino della coppia arbitrale, Andrigiani è più sornione, più sulle sue. Del resto c'è una esperienza differente tra i due fischietti, tutti e due hanno anni alle spalle di direzioni in Serie 1, però Andrigiani diciamo che è il veterano del tandem. E vabbè, si riparte con Scuccato Panizza, ancora Diogo Neves, la botta di Diogo viene deviata la sfera. 8:56, c'è un time out in campo, l'ha chiesto Sarzana, vuole ragionarci un po' su Ale Bertolucci, sicuramente ne approfitterà anche Mas Barbieri per dare due dritte ai suoi, perché Bassano dopo una partenza sicuramente convincente ha un po' abbassato i ritmi, ha commesso un errore a mio modo di vedere sul piano difensivo nel gol che ha permesso a Chico Rossi di bollare la parità. Poi dopo c'è stata quella nuvola d'ira
evitabile di Victor Crespo che è costato il sorpasso. Peraltro Sardana è squadra della quale si nota subito la mano, l'impronta di Ale Bertolucci, perché ha dato la sua identità, quindi una squadra molto equilibrata, una squadra che raramente va a caccia di avventure, è una squadra che sa il fatto suo, e se magari in passato si assisteva a una Sardana che tendeva a applicare più, non dico un corri e tira, ma andava su e giù, c'era grande energia in fase offensiva e si spendeva anche dietro, adesso c'è una diversa distribuzione delle energie e Sardana prova chiaramente a fare un hockey molto più controllato. In questo senso ci sono delle analogie un po', se vogliamo, con l'hockey di Bassano. La differenza è che Sardana ha delle alternative in panca che i bimbi di Bassano non hanno, e alla lunga poi avere certi giocatori chiaramente ti cambia un po' la vita. C'è un Panizza che cade in area, non protesta, Giovine non dà peraltro nessuna sanzione, allora si va avanti così. E qui si vede il veterano Panizza, il giocatore serissimo, si può dire quello che vuole, ma se fosse stato un fallo da rigore avrebbe lui per primo reclamata, tirato dritto, perché lui per primo sapeva che non era assolutamente un fallo da rigore. Ancora Borsi, l'MVP parziale di serata. Danilo Rampulla Borsi, poi si fa vedere Pistelli, c'è Ipinizar pronto a ricevere, botta, una gran stangata di Borsi che ha cercato una correzione in area, c'è stata una deviazione, però la pallina è andata fuori. Il possesso adesso è ancora per Sardana, 8-0-3. Vediamo adesso proprio Borsi. Ricordiamo intanto le reti: 1-13 il gol di Crespo, all'8-09 ha bollato poi Chicco Rossi, e attenzione la conclusione, e in qualche maniera stavolta non Pistelli non è chirurgico, anzi Pinizar non è stato chirurgico nella conclusione, prova a rifarsi adesso con una gran giocata che poi viene intercettata in parte da Scucati, in parte da Diogo Neves. Con dal monte a terra ha alzato la parabola della sfera Ipinizar, poi ha cercato dopo di rifarsi, e adesso c'è la conclusione di Rampulla da fuori, non c'entra lo specchio della porta. 7-15 è un momento favorevole come fiammate, come ondate di gioco per Sardana. Nel frattempo è rientrato Crespo, reclama lui un fallo, però l'arbitro non è dello stesso parere, e Crespo però deve stare attento, non può andare a punzecchiare, per quanto possa avere ragione nella circostanza, non può andare a punzecchiare l'arbitro continuamente, perché è chiaro che è stato un po' preso di mira, è stato battezzato da Giovine e andrebbe a complicarsi la vita con un blu che ha già preso, e quindi adesso deve stare calmo e tranquillo, pensare a giocare. E nel frattempo Sardana, uno a caso, Borsi porta sfera avanti, prova la conclusione, si è messo in proprio per provare a sorprendere Dal Monte non si è fatto sorprendere, si prova Diogo Neves e subisce un fallo, non fischia più niente Giovine, però qua forse ci stava tutto il fallo, e stavolta infatti viene dato, perché è una sorta di blocco irregolare ai danni di Diogo Neves. Quinto fallo di Sardana, 3 di Bassano. Time out adesso per Bassano, e Barbieri vuole preparare questi ultimi 6:23 del tempo per cercare un pareggio, per raddrizzare la faccenda entro l'intervallo. E vediamo un po' come si mette la questione con Bassano, che chiaramente deve alzare i ritmi, è inevitabile ed è fatale che lo debba fare, e Sardana che può stare anche tranquillamente in buca a vedere un attimo gli eventi, controllare un po' che mondo fa, e poi magari colpire in controtempo e giocare un po' d'attesa al gatto col topo, per capirci, perché quando sei sopra 2-1 non hai assolutamente fretta, non te la prendi mai troppo calda, e attendi, aspetti, ed è Bassano che deve cercare di cambiare qualcosa nel suo copione tattico, alzare i ritmi.
dopo questa partenza che lo ripetiamo, 1,13 gol di Crespo, 8,09 pareggio di Chico Rossi, 10,48 il 2-1 bollato anche qui su punizione da Danilo Rampulla. E adesso possesso di Bassano, 6,23 in questo primo tempo da giocare ancora. La curva ormai non lo ripetiamo più, ma continuiamo in realtà poi a ripeterlo perché canta ininterrottamente. Vi posso garantire che anche negli anni dello scudetto c'era chiaramente un quantitativo superiore di pubblico in curva, ma non sempre c'era questo tipo di passione e adesione. Non c'è stato un refolo di vento contrario, di contestazione, di niente. Ha cantato sempre dall'inizio della stagione, cantano anche a gara finita. La conclusione di Pinizar, se non andiamo errati. No, è stato Pistelli. Prova Crespo a cercare una progressione laterale, quindi ancora Barbieri, mentre è andato a riposare Panizza. Occasione, Victor Crespo, bravissimo Corona, distinto, ha sventato l'agguato di Victor Crespo che ha smesciato da 1 metro neanche. Diciamo Panizza è andato a rifiatare, a mettere del ghiaccio sul fianco dolorante. Chico Rossi 5,08 e adesso ci prova di nuovo Sardana. Danilo Rampulla prova a liberarsi per la conclusione, eccellente la conclusione di Rampulla, eccellente anche la risposta di Dal Monte. Ci prova adesso Victor Crespo, che ha capito che deve darci dentro e giocare senza perdersi in inutili schermaglie col direttore di gara. Barbieri chiama in causa Scuccato, adesso servirà anche il graffio di Scuccato, giocatore che ha avuto un avvio di stagione deficitario. C'è un fallo in attacco fischiato a Diogo Neves. Pistelli per Ipinizar, Rampulla. Pistelli è andato nel frattempo a rifiatare Borsi, autore di uno scorcio di gara assolutamente monumentale, nel senso che non ha fatto i fuochi d'artificio, ma era il leader massimo in campo, giocatore di grande carisma e personalità che ha fatto, come si suol dire, girare Sardana per tutto questo scorcio di gara, appunto. E così, senza voler mancare di rispetto a nessuno, Bassano gli conviene provare a sfruttare l'assenza del regista ligure. Tanto gran parata su Rampulla di Dal Monte, poi dorme un po' nella fattispecie Victor Crespo, che si fa soffiare pallini ingenuamente, e allora riparte Sardana. Victor Crespo dopo il gol e dopo qualche chiamata arbitrale contraria si è chiaramente innervosito, non è il giocatore che siamo abituati a vedere. Chico Rossi per Ipinizar ancora per Pistelli prova a liberarsi. I giochi con i blocchi normali e leciti con cui lavora Ale Bertolucci per liberare al tiro con l'uomo libero dalla media e dalla lunga distanza Sardana sono sicuramente interessanti. Sono soluzioni che attua spesso la formazione rossonera proprio per provare a sturare quella che è la difesa. C'è la correzione di Victor Crespo sul tiro di Barbieri che sta per sorprendere Corona, la pallina esce di poco fuori. 2,45, tiene la fase bollente di questo primo tempo, ultimi istanti. Chiaramente Sardana ha in tutto l'interesse di chiudere in vantaggio e magari anche operare il break, e Bassano invece deve per forza provare ad agguantare già la parità alla pausa per non dover costruirsi poi un secondo tempo in salita. E adesso giustamente, e qua diciamo alla mano di Ale Bertolucci, si lavora. Questa è una gran giocata. Chico Rossi da un passo sul servizio glassato di Danilo Rampulla. Qua è una gran giocata di Sardana. Rampulla è andata a pescare Chico Rossi
al minuto 22:42 Chico Rossi firma la doppietta, ma che assistenza ha fatto Rampulla, è andato a pescare veramente un corridoio, c'erano 10 centimetri di spazio, filtrante chirurgico di Rampulla per Chico Rossi, e questo è un assist che vale un gol. E adesso 1-3, tutto dannatamente in salita per Bassano, che adesso vede veramente complicarsi la faccenda. Diogo Neves, questa è una gara su cui Bassano faceva affidamento per provare, attenzione, ci sarà forse un cartellino, e c'è il cartellino blu ai danni di Pistelli. Impressione mia, questo era un fallo normale, non da cartellino. Prima invece erano dei falli normali e non sono stati fischiati, probabilmente c'è stato un pizzico di compensazione. Fallo ai danni di Scuccato, chiedo scusa, non di Victor Crespo, e c'è un'opportunità adesso per Victor Crespo. 1:51. Vediamo Crespo contro Corona, non è semplice riuscire a ribadire e fare il replay del primo gol. Vediamo cosa farà Crespo nell'1 contro 1 contro Corona. Il gol di Victor Crespo, 2-2, lo specialista Victor Crespo. 23-10, Bassano si riporta a galla. Crespo su punizione, 2-2, e riporta a galla Bassano, 2-3 a 1,50. Beh, è molto meglio nell'ottica giallorossa dell'1-3. E la doppietta di Victor Crespo può rianimare Bassano. È chiaro che questo 1,50 Bassano deve fare di tutto per tenere inviolata la porta e magari trovare un guizzo, mentre Sardana aveva trovato il break e non ne vuol sapere minimamente di trovarsi anche solo in parità a fine primo tempo, e vuole piuttosto congelare la pallina. E guarda caso è tornato subito Borsi in pista, giocatore imprescindibile nell'economia della manovra ligure. Adesso c'è un contatto, c'è un fallo di Scuccato. 1,19, quinto fallo Bassano, quinto fallo di Sardana, sono 5 falli a testa. 1,19, time out per Massimo Barbieri, che ci vuole parlare su con i suoi. Bisogna evitare adesso sventatezze, immaginiamo che voglia blindare, lucchettare la difesa al pack arretrato, prendersi rischi zero, per poi alla peggio ripartire nel secondo tempo sotto di 1 e ricostruire un po' la gara. La curva, figurarsi, non aveva smesso sull'1-3, ha pescato il 2-3 e si è incendiata come un cerino. È evidente che questo è un gruppo di ultra al quale basta veramente una fiammata per ritrovare passione e calore, ma poi ritrovare per accendere ulteriormente, per intensificarsi ancora. Stanno cantando ininterrottamente, davvero encomiabili. E adesso Bassano deve innanzitutto difendere e poi vedere che mondo farà negli istanti finali. Attenzione, pallina rubata da Crespo, la conclusione di poco alta. Aveva rubato pallina sul primo errore di serata di Davide Borsi, che questo è una cosa da segnarsi col circolino rosso. Non dico che è il caso di fermare le rotative per domani, ma insomma è tanta roba. Ha dimostrato che Davide Borsi è umano. Attenzione, ancora la rubata, e qua c'è, questo è il più chiaro dei cartellini. Chico Rossi si becca il blu, ma questo era indubbiamente evidente. C'è Bertolucci che ha qualcosa da dire, ma su questo tipo di fallo credo non si possa aver nessun tipo di dubbio. Perché? Beh, perché Scuccato era lanciatissimo, Chico Rossi non è andato di cattiveria, ma è andato a contrastare, a provare a fermarlo, e sulla balaustra il regolamento è nitido, parla chiaro, c'è solo il blu. Dei blu visti sino adesso, e questo è certamente quello più lineare, più da manuale, come dire, da regolamento. Adesso Crespo
tenta a 48 secondi dal termine un'improbabile tripletta, perché poi uno ok, due, ma insomma poi farne tre diventa veramente complicato. Ancora Crespo contro Corona, vediamo Victor, adesso prova prende il palo Crespo, stavolta non riesce, palo di Crespo a 43 secondi dal termine. Adesso Bassano avrà questa superiorità numerica da provare a capitalizzare questi 43 secondi, questo avvio poi di ripresa. 43 secondi, non riesce il numero a Crespo, se veniva fuori il 3 su 3 veramente si beccava una medaglia da puntare subito sul petto. Ha provato stavolta non la conclusione diretta, ha provato a sorprenderlo con la serpentina, ma poi è andata a prendere sul palo esterno. C'è poi una rubata, vediamo Bassano di avere la lucidità in questi 34 secondi e chiede calma a Barbieri ai suoi, bisogna farla ragionata stazione per provare a capitalizzare il power play. Vediamo Diogo Neves, la conclusione, niente da fare per Scuccato, recupera pallina proprio Borsi, c'è il pressing, 15 secondi, ancora 12 secondi. Gran giocata di Sardana, a 7 secondi dalla fine stava per liberare Danilo Rampulla, 5 secondi deve fare in fretta, la botta di Barbieri, niente da fare e finisce qui, anzi no, manca un secondo, finisce qui il primo tempo, 3-2 Bassano che ha sfiorato addirittura al 3-3. È un match sicuramente acceso e incandescente, ricordiamo i marcatori: doppietta di Crespo per Bassano che ha sfiorato il 3-3 su punizione, e per quanto riguarda invece Sardana hanno segnato doppietta di Chico Rossi e l'altro gol l'ha fatto il bomber ligure Danilo Rampulla. Per quanto ci riguarda, a risentirci tra meno di 10 minuti. Grazie. Vediamo i risultati dagli altri campi. A Forte dei Marmi Ecologica 3-1. A Monza CPC di Arrigo per Monza 2-0. A San Diego Scandiano San Diego 2-1. A Lodi
one. No need for Wimtek. The glass cleaner has arrived. I'm Rhiannon Flynn, and this is my cliff dive breakdown. The climb is one of the most difficult parts of cliff diving. Slippery rocks, risk of falling, unsteady ground, and most of the time you're pushing yourself outside of your comfort zone to reach the top. It takes a lot of mental strength to convince yourself that everything's going to go okay and that you're going to pull it off. I've visualized the dive, the rotations, the takeoff, and the execution it'll take to pull it off. It's time to dive. 1, 2, 3, go. Muscle memory takes over. It's just a giant blur. The height is one thing, but it's the impact that's really intimidating. It takes you a few seconds to realize that you're okay. It's a big sigh of relief when you pop your head up. It's exciting and it makes you want to go back for more. Pochi istanti all'inizio del secondo tempo di questo match vibrante, ma cosa ci dicevamo nel pre-gara? Che questo è un campionato vibrante, ogni match è tiratissimo, è palpitante, poi la posizione di classifica conta quello che conta, poi ogni gara te la devi sudare, devi veramente addentare la polpa di ogni partita, perché non c'è nulla di scontato e io resto sempre più esterrefatto che vorrei pianti pieni. Non pretendo che sia pieno il palazzo di Cadolfin, perché 3.500 posti a sedere, poi è complicato riempirli, allora anche se ci sono 500, 600 o 700 persone o 400, sembra sempre che si giochi tra 4 anime, però niente, io resto veramente allibito quando vedo che ci sono dei voti magari in certi impianti, perché è una disciplina estremamente interessante, stimolante, non c'è niente di scontato, l'ho ribadito altre volte, la Serie A di calcio è estremamente più prevedibile dell'hockey pista di A1. Ogni gara qua non ha un esito incerto e solo per questo meriterebbe di essere seguita a tavoletta, perché poi ci sono tante piazze italiane rappresentate, ci sono le squadre vicentine, venete, c'è i Liguri del Sardar, ci sono squadre piemontesi, lombarde, emiliane, toscane, un'enormità, e insomma è una disciplina che meriti. In A2 ci sono anche altre realtà friulane e via andare, insomma ci sono proprio tante opzioni e quindi è una disciplina
che davvero andrebbe più che mai reclamizzata. Ho ancora un po' di nostalgia ai tempi in cui a metà degli anni 80 c'è stato un momento, metà degli anni 80, in cui l'hockey pista al Botteghino era la terza disciplina italiana davanti anche alla volley o al rugby. C'era calcio e basket davanti e poi c'era l'hockey pista. È durato 1 o 2 stagioni questa impennata, poi certi livelli non sono stati più sfiorati, peccato. Però vabbè, si ripartirà adesso con Bassano che avrà 1 minuto e 12 a grandi linee, 1 e 10 di superiorità numerica. C'è il residuo del power play. Parte Bassano con la curva che, tanto per cambiare, spinge a tavoletta i suoi, e vediamo allora come sfrutterà questo minuto di superiorità, minuto abbondante. Vediamo Diogo Neves, ricordiamo il punteggio, è 3-2 per Sardana. È un momento cruciale della partita perché pericolo Barbieri, bravissimo Corona che non si è fatto impallinare da Barbieri, non è cascato nel tranello. Adesso Bassano proverà ad aggredire, recupera subito sfera, Barbieri ancora, Barbieri per Scuccato, Scuccato, si fa vedere Crespo Oliva, Crespo, la conclusione prevedibile di Crespo sul pattino e poi recupera proprio Sardana, e adesso non sono più di 28 secondi 30 quelli ancora a disposizione per Bassano, anche se manovra Sardana, attenzione. C'è poi il recupero della sfera sul raddoppio di marcatura portato da Bassano, che in 15 secondi deve fare in fretta a sfruttare la superiorità. È pronta a rientrare. Intanto vediamo Barbieri ancora, Barbieri, Scuccato, perde banalmente sfera Scuccato, e adesso tra qualche secondo entrerà, ed entra infatti Chico Rossi. E superiorità numerica svanita, è tornata la parità, 4-3 e 3-2 invece il punteggio per Sardana, e Bassano non è riuscito ad agganciare Sardana a quota 3, prima con Crespo che ha mancato la punizione, che nel tentativo di dribblare Corona ha colpito il palo esterno, e poi è stato bravo la fase difensiva di Sardana che non si è fatto sorprendere, e semmai più lacunoso l'attacco di Bassano che a mio modo di vedere doveva provare a accelerare. Rischio, intanto c'è un possesso per Bassano, ci è andato vicino Perroni a una deviazione mortifera sotto rete. Bassano deve provare a ricucire, pallina persa banalmente anche qua sull'attacco in pressing di Borsi ai danni di Crespo. C'è un fallo commesso, ci pare, da Diogo Neves, è il 6° fallo di Bassano contro i 5 di Sardana. Vediamo che Andrigiani ha qualcosa da dire a Crespo, che è il più vivace con gli arbitri. Vediamo ancora l'attacco, prova una bella giocata Borsi sulla conclusione del numero 8 Ipinizar. Seguiamo adesso l'attacco di Bassano, 22-32 da giocare, ancora a lungo questa gara, può succedere di tutto, che sembra una frase scontata ma poi alla fine è la verità. Scivola sulla pallina Diogo Neves, quindi possesso per Sardana. Borsi finta il tiro, poi preferisce servire Perroni per Ipinizar. Chico Rossi a riposare adesso e a rifiatare, c'è Rampulla. Attenzione, squadra con eccellente organizzazione questo Sardana, ognuno sa quello che deve fare, tanto che anche cambiando o lavorando con le rotazioni non scende mai di intensità e di livello, di qualità la manovra ligure. Borsi randellata da casa sua, anche Borsi poteva tirare direttamente dal parcheggio del palazzetto, ha sfiorato il montante. 3-2 sempre per Sardana.
Scuccato prova ad andare via. Bassano fatica enormemente a fare gol, è un dato di fatto, segna su Piazzato, c'è una botta di Barbieri e viene segnata come gioco pallina alta e fa fatica a trovare il gol. Crespo sta segnando, sì, ma su Piazzato. È vero che ha fatto un gran bel gol a Forte dei Marmi martedì, però mancano un po' i gol di Scuccato, un giocatore che aveva chiuso in gran crescendo la scorsa stagione, poi una brutta influenza a inizio di campionato gli ha tolto parecchie certezze, adesso ha ritrovato sì la consistenza fisica ma non ancora la brillantezza a cui eravamo abituati, e i gol di Crespo mancano parecchio, di Crespo chiedo scusa, di Scuccato, ed incide tanto per una squadra che non ha tantissime alternative. Adesso entra Panizza per Barbieri, deve provare a far ruotare quello che può e che ha nella dispensa di casa Massimo Barbieri. Panizza si è ripreso dalla botta al fianco, quindi il suo mestiere, magari la maggiore pericolosità sotto porta che può avere Panizza, che è bravo nei tagli, è bravo a sbucare dal nulla, per cercare quindi di alzare il livello offensivo della squadra. Vediamo adesso la botta, una stangata di Diogo Neves. Corona non avrebbe potuto fare nulla perché in parte era coperto, la pallina è uscita dalla disponibilità di Corona, è uscita anche dallo specchio della porta, ma è stata una saetta simultanea che non avrebbe visto Corona. Bassano prova ad affidarsi anche al tiro da fuori, però è chiaro che la scelta qua chiama adesso anche delle valutazioni d'altro tipo, ad esempio provare ad alzare il pressing e cercare magari di andare in caccia e sfruttare. Attenzione, intanto gran giocata di Borsi che poi viene meno nella conclusione, ma si era portato a spasso l'intera difesa di Bassano. Adesso Perroni, non è alzato troppo la sfera Borsi dopo aver di fatto mandato al bar la retroguardia di Bassano. Ancora la conclusione, un tiro accompagnato a cercare la deviazione che non c'è stato, è stato Perroni. Diogo Neves deve, dicevamo, Bassano o alzare le cadenze o provare ad andare in caccia e cercare poi sulla pressione di... Attenzione! C'è una munizione formale, ci pare ai danni di Borsi. Ammonizione formale ai danni di Borsi. E quindi dal gesto eloquente ci pare sia stato forse per proteste, qualcosa che il gesto eloquente che ha fatto Andrigiani. Vabbè, comunque 19-29, possesso per Bassano dall'angolo. Diogo Neves prova a giocare d'astuzia e da dietro porta a ingannare Corona, ma Corona non è nato ieri e quindi non si fa buggerare. Si alza il tifo giallorosso e Sardana va in attacco con 19-15 da giocare, un gol avanti, 6 falli a testa. È una situazione che chiaramente vede Bassano tenuto a provare a raddrizzare la faccenda, ma dicevamo che ha dei limiti in fase offensiva, quindi sì, ok, l'idea di andare ad attaccare, aggredire cercando la soluzione in campo aperto, ma poi bisogna anche tener conto, attenzione, ha cercato quasi un'alza e poi schiaccia per Crespo che sta per andare in porto. Diogo Neves, attenzione Diogo, alza ancora pallina, un paio di fiammate di Bassano che prova a scaldare l'atmosfera anche del palazzo, e adesso aggressivi in fase difensiva, va a recuperare quello che dicevamo prima, recuperare sfera per aprire il campo, anche se poi dicevamo che Bassano non ha quelle soluzioni in panchina tali da tenere ritmi alti, quindi deve anche sapersi gestire una coperta corta. Vabbè, vediamo adesso Sardana che prova a congelare il gioco, a evitare sorprese, a tenere il controllo della situazione.
con un possesso prolungato, e del resto è logica la chiave tattica scelta da Ale Bertolucci. Di fatto è: signori, voi del Bassano siete sotto, venite a prendere pallina se siete capaci, noi gestiamo. Poi magari si può discutere se è il caso di troppo presto amministrare, però intanto Sardana, diciamo, non se la prende troppo calda, raramente concede il contropiede perché c'è sempre un uomo comunque dietro, un ultimo uomo che evita le situazioni più scabrose, e quindi il sistema di Ale Bertolucci sta pagando alla grande. E adesso vediamo Victor Crespo, la conclusione. Ancora questa dentata è entrato anche Mattia Baggio per provare a avere forze fresche Bassano col giovane Baggio, perché è chiaro che non puoi andare avanti con 5 uomini e stop. Baggio ha sostituito Diogo Neves. Ancora circolazione perimetrale di Sardana, 16:37. La botta da fuori ancora, Crespo recupera, è bravo Dal Monte, non accelera i ritmi Crespo, quindi contro la difesa schierata Bassano dovrà per forza trovare l'apriscatole giusto, non è neanche semplice peraltro. Qua serve anche la giocata individuale, non solo appunto la punizione, serve proprio così il numero, la prodezza. Crespo, vediamo, mancano 10 secondi alla fine dell'attacco, la botta da fuori di Scucato, è stato sveglio Corona a ribattere, ci ha provato poi in ribattuta Baggio, niente da fare. È evidente che bisogna trovare e cercare qualcosa. 15:49, ancora lunga, però vista la difficoltà che ha Bassano di trovare il gol è fondamentale anche che elevi attenzione il livello difensivo. Ci sarà probabilmente, anzi c'è un fallo commesso da Panizza, 7° fallo per Bassano contro i 6 di Sardana. Tra un po' dovremo anche badare al computo delle penalità, perché poi quando si arriva a 9 è il caso di dare un'occhiata, perché potranno decidere anche i tiri diretti e i rigori. Vediamo adesso ancora Sardana, poi la conclusione ribattuta involontariamente da Chicco Rossi, si fa vedere Scucato, poi non ne esce nulla di buono, recupera Scucato e c'è, anzi Baggio, poi Scucato, adesso Scucato dietro porta, prova un servizio difficile, si becca una legnata sul viso Panizza, che è sfortunato oggi, una legnata sul fianco, uno sul viso, del tutto accidentale, ben inteso, però 2 legnate comunque. Panizza riprende stoicamente. Il tiro da fuori centratissimo di Scucato. Non deve avere frenesia Bassano, ok, accelerare i ritmi, ma non frenesia. 14:32, perché è importante fare il terzo nell'ottica giallorossa, ma prendere il quarto sarebbe una sorta di pietra tombale. Ripeto, nell'hockey non è mai così con 2 gol di scarto, ma per una squadra anemica e esangue come Bassano, recuperarne 2 sarebbe francamente arduo. Vediamo adesso proprio Baggio che manovra, si fa vedere Scucato, poi viene chiamato probabilmente un fallo in attacco. Vediamo se invece si tratta semplice di un'infrazione. No, ci pare che il tavolo non segnali nulla, allora possesso semplice per Sardana. Era probabilmente semplicemente scaduti i secondi. Attenzione Borsi
Borsi prolungato possesso, poi Rampulla sugli appiazzamenti dei compagni, serve Borsi ed è assolutamente mirabile l'attacco di Sardana, che evita e azzera i rischi e intanto tiene sfera e gioca col cronometro, può lucrare finché vuole. Dal Monte, attenzione, 13:20 ancora. Tiro di Baggio, non arriva di un soffio Panizza. Paradossalmente Bassano questa sera ha giocato meno bene, o comunque con meno lucentezza rispetto alle ultime 3 uscite dove ha perso. Ciò non toglie che un eventuale pareggio non farebbe scandalo in questo momento. 12:56 e c'è time out chiamato da Sardana, e Sardana sta congelando bene la partita. 12:56, avanti 3-2, una squadra che sta giocando con grande attenzione, ed è evidente che in questo caso giocare anche con una diversa serenità dall'alto di una classifica molto più corposa e voluminosa, però lì sono meriti conseguiti sul campo, e Bassano si è ficcato in questa situazione per colpe sue e anche per una serie di avversità, perché a mio avviso a questa squadra, per in quanto prodotto questo segmento di stagione, mancano 3 punti in classifica almeno dai 3 ai 4. Poi è chiaro, forse non ti cambiava la vita, però avresti già delle certezze in più. Però questi punti vanno recuperati e adesso è il momento di fare la faccia truce e con le buone e con le cattive portare a casa. Poi è chiaro che se uno poi si limita ai nomi, dice: ma come, il Sardana viene a fare festa qua a Bassano? Sì, la fai come, se uno va a guardare più che il blasone, i numeri della classifica, al rendimento, dice: beh, caspita, questa Sardana si stramerita al podio, e quindi ci sta a rigor di logica che sia avanti. La conclusione deviata da Scuccato, stava per tradire Corona con un apprezzabile colpo di reni, ha evitato, e col guantone ha evitato cattive sorprese. 12:23. Seguiamo adesso Sardana. Gran gol, che gol ha fatto Danilo Rampulla, che gol che ha fatto Danilo Rampulla. L'assistenza del numero 9 Pistelli, esattamente al minuto 12:50 Danilo Rampulla ha fatto un gol al volo semplicemente spettacolare. 12:50 Danilo Rampulla su l'assistenza pregiata di Pistelli, un grandissimo gol. Che gol, doppietta di Rampulla, doppietta di Chicco Rossi. E qua la differenza tra avere gli uomini gol e invece chi purtroppo gli uomini gol fatica ad averli, perché Crespo ha fatto il suo, ma poi è una squadra che non ha alternative, ha una vera bocca da fuoco. Non possiamo pretendere che Diogo Neves faccia ogni volta le pentole, anche i coperchi. Adesso il canovaccio tattico cambia molto, signori. Perché? Beh, perché di sì, perché adesso Bassano deve prendersi i rischi, deve togliere la maschera e andare all'arrembaggio quasi. La curva è strepitosa, semplicemente strepitosa. Perché è d'accordo che l'obiettivo primario è la salvezza e Bassano ha un margine ancora mediamente sufficiente su Thiene e Sandrigo, però questa sarebbe la quinta sconfitta
in casa, la quinta sconfitta di fila e la terza consecutiva in casa, e non a caso, appunto, scusate il bisticcio di parole puramente voluto, è che adesso la curva sta gridando meritiamo di più, perché è evidente che la squadra sul piano dell'impegno sta dando tutto, però a volte il tutto non basta, e l'errore nella circostanza di Baggio è abbastanza lampante. Poteva essere il gol del 4-3 che riapriva la questione, però poi la curva continua a cantare siamo sempre con voi, non vi lasceremo mai. Adesso evidentemente il massimo impegno non basta più, bisogna andare oltre. Bassano deve inventarsi chiaramente qualcosa, perché adesso ovviamente una squadra come Sardana procede di conserve e di giustezza. Crespo, la diagonale sul palo opposto di Crespo non ha fortuna. Qui è evidente che occorre una magata di qualcuno, e l'altro grido che arriva dalla curva è eloquente. Bassano lotta da ultras ed è proprio quello che stavano dicendo, serve un temperamento diverso. È entrato nel frattempo Diogo Neves per Panizza, e cercare adesso la giocata dei suoi primi violini. Scucato 5 leoni chiede il pubblico, una gran giocata, ci prova, vediamo cosa succede. Una volta si direbbe una fasulada. 8:58, adesso Bassano deve accelerare i tempi. La partita è girata, a mio modo di vedere, sul mancato 3-3 prima di Crespo, poi col power play non sfruttato a cavallo tra il primo e il secondo tempo, e dopo il gol di Danilo Rampulla è stato una mazzata letale per Bassano, che non poteva pretendere di conservare sempre il 3-2 e sperare poi in un guizzo finale. Ricordiamo i falli sono 7-7. Ripartiamo adesso con Scucato. Bassano deve forzatamente trovare un gol, e lo trova adesso con Diogo Neves. Sono stati buoni profeti. Diogo Neves si è messo in proprio e trova il gol d'azione al minuto 16:35. Diciamo servono le giocate dei tenori, dei primi violini, e Diogo Neves ha colto in pieno il grido della curva e porta sul 4-3. Una serpentina di Diogo Neves riaccende le speranze di Bassano. Vediamo adesso se sull'onda dell'entusiasmo proverà ad alzare i ritmi Bassano, a costo di prendersi dei rischi. È vero che la partita è lunga, però Bassano ha impiegato 16 minuti e oltre per fare il gol nel secondo tempo. Il primo gol su azione bordata da fuori, deviata, ancora Baggio, tira una randellata, una rasoiata per Diogo Neves. Serviva forse un passaggio un filo più calibrato, ma pazienza, ha tirato una minella al compagno, non un assist, forse per troppa frenesia, è capibile. Scucato, Baggio, Scucato, Diogo Neves proverà probabilmente a bissare, non ha spazio, viene chiuso, prova una conclusione un po' velleitaria e poi recupera una pallina dalla spazzatura. Pericolo. Seguiamo ancora questo possesso di Sardana, 7:18 da giocare. La curva ovviamente si è accesa di brutto, e condivido il loro pensiero. È una curva che merita di più anche sul piano dei risultati. L'impegno non basta più, a volte serve anche
pescare quello che non hai più, che non ti aspetti. Chico Rossi avanti, porta avanti i suoi, si fa vedere adesso i Pinizar, Rampulla, Borsi per andare via sul diretto marcatore, poi bravo Dal Monte, ancora Rampulla sul rimbalzo lungo, i Pinizar, Borsi, giro di palla ben congegnato da Sarzana, trova la volée Chico Rossi e adesso Sarzana sta schiacciando Bassano, che è una soluzione anche quella, toglie il contropiede al Bassano semplicemente attaccando a man bassa e a tutto spiano, proprio tenendo in buca la formazione giallorossa, che in qualche maniera si salva, recupera, però adesso c'è Crespo, si fa vedere intanto Baggio al centro dell'area, è pronto a entrare anche Barbieri, probabilmente darà il cambio a Baggio per evitare anche il cosiddetto su e giù. Recupera una gran pallina proprio Mattia Baggio, poi è troppo precipitosa l'attacco di Bassano con Crespo, non c'è un attimo di sosta, non riesce neanche a entrare Nicolas Barbieri. 5:31 infatti scorre il cronometro, stiamo entrando in una fase incandescente della gara, anzi la fase incandescente. 5:22 possesso Sarzana, da una parte c'è Bassano che vuole arginare l'emorragia di sconfitte, dall'altra Sarzana che vuole continuare a coltivare legittimamente il suo sogno di vertice, e allora è un duello tra formazioni che hanno obiettivi contrapposti, ma non si vedono al momento i 13 punti di scarto. Ma questa è la bellezza dell'hockey e di un campionato, dicevamo, che è pathos puro. 4:50, time out. Bassano ci vuole ragionare su, Barbieri vuole architettare, costruire attacchi evidentemente più pensati, più ponderati. 4:50, stiamo proprio nella fase torrida. 4-3 per Sarzana, che comunque ha dimostrato in tutto e per tutto di non aver patito il contraccolpo emotivo in positivo, chiaramente, del successo roboante e fragoroso sul Follonica, ed è qui, sono questi segnali che certificano la maturità di una squadra, perché se si sta in altalena ne vinci una alla grande, poi magari perdi quella dopo perché l'hai affrontata con leggerezza e superficialità, vuol dire che devi crescere. E invece, e ribadiamo, qua si vede la mano di Ale Bertolucci, quando una squadra viene da un successo non scontato e semmai esaltante come quello col Follonica, che 4 giorni dopo viene a cerca o quantomeno di dettare legge anche a Bassano in una partita che avrebbe potuto essere presa con un filo di incoscienza in più, vuol dire che questa squadra ha i concetti giusti in testa, vuol dire che questo Sarzana non è lì per caso e probabilmente ha anche l'atteggiamento giusto per stare ad alti livelli, non solo per un girone ma anche per un intero campionato. E allora, Scuccato, quindi Barbieri è entrato al posto di Baggio, cerca un quintetto più affidabile possibile. Attenzione, mischione, non ci riesce per un attimo Crespo sulla conclusione di Scuccato, ribattuta da Corona. 4:19 e adesso entriamo proprio in presa diretta, il momento delicatissimo, perché in un senso o nell'altro è una gara che può significare tantissimo dal punto di vista proprio psicologico per le due squadre. Recupera la pallina Scuccato, Diogo Neves, Scuccato, niente da fare, è murato da Corona che non abbocca, ha provato una finta Scuccato, attenzione, possibile che ha fatto una gran giocata, se faceva gol veramente era roba da applausi a scena aperta, uno smash volante. Attenzione Chico Rossi, scivola Chico Rossi, i falli sono sempre 7-7, 3:34. Vediamo
Crespo. Si fa vedere adesso Diogo Neves, il tiro da fuori, una sassata a cercare il Pertugio che però non ha trovato. 3-16, prova a congelare appunto la faccenda Sardana. Ancora Sardana, una sorta di Veronica di Pinizar che ha letteralmente fatto una sorta di gioco di prestigio per tenere pallina. 2,52, lucra anche sul cronometro, ultimi 15 secondi per l'attacco ligure. Vediamo come si evolverà la situazione. Si evolve che la recupera Scuccato, Barbieri prova a accelerare adesso i ritmi, Scuccato, poi la conclusione in mezzo ma non si trova Diogo Neves che cercava invece un passaggio sul primo palo e non sul secondo. E adesso ancora l'aggressività di Bassano, deve accelerare appunto i ritmi, lo sta facendo adesso. Scuccato, la botta di Scuccato, niente da fare, prova a recuperare sfera Crespo, grande generosità della squadra, non si può dire nulla. Barbieri a cercare una deviazione, il tiro di Crespo, ci deve essere solo un filo di minor frenesia, ma da sopra è tutto più semplice. Un pizzico di frenesia che sta bloccando poi Bassano che ha fretta di concludere. Diogo Neves 1,55. Ancora Diogo da dietro porta, deve farsi vedere qualcuno, si fa vedere molto lontano Barbieri, proverà la conclusione da fuori, serve invece Crespo, Barbieri, ancora Barbieri, vediamo, giro palla, non arriva nessuno, la recupera adesso proprio Scuccato, 1,29. E c'è un rigore per un fallo ai danni di Diogo Neves. Non ha avuto esitazioni Andrisani, 1,26, Ale Bertolucci si scatena, c'è un rigore, probabilmente andrà a batterlo, vediamo se sarà Diogo o invece Crespo. Fallo ai danni ci pare di Diogo Neves, non ha avuto esitazioni Andrisani, era a 2 metri, noi dico con sincerità, non saprei con certezza se era fallo o no. Andrisani era piazzato molto meglio di me, a 2 metri si è catapultato in area, non ha avuto neanche il tempo di fischiare, era già lì. E adesso a 1,26 un'opportunità golosa, vediamo se sarà ci pare Crespo a 2 su 3. Crespo ha una grande responsabilità, è chiaro, a 1,26 e c'è una situazione chiaramente pesantissima sulle sue spalle, un macigno, perché d'accordo che è esperto, navigato, ma queste sono responsabilità che incidono tanto. Vediamo la battuta. C'è un silenzio spettrale. Il gol! Victor Crespo, 3-4 pari, minuto 23 e 35. Victor Crespo 4 pari su rigore, 3 gol su 4 bollati da Victor Crespo, che ha fatto anche 3 su 4 nel tiro diretto, 1,25. E adesso chiede Ale Bertolucci giro palla ai suoi per conservare quantomeno il pari, poi magari cercare anche il gran colpo nel finale. 1,20 e Bassano è riuscito a riagganciare, a riprendere una partita che sembrava ormai in malora, e adesso possesso e possibilità per Sardana, che però perde sfera. Attenzione, la recupera in qualche maniera Victor Crespo, ultimo minuto, va via Victor Crespo, e però sono scaduti i secondi di metacampo, come si suol dire, e adesso a 54 secondi e mezzo c'è un time out per quanto riguarda Bassano e c'è la pallina Sardana, quindi
veramente palpitante questa gara, è una sfida bollente. Bassano sembrava precipitato nel burrone sul 4-2 e il 4-4 invece rivitalizza molto di più una squadra che altrimenti sarebbe andata in apnea emotiva. Un punto che, se confermato, permetterebbe al Bassano proprio di interrompere la serie negativa, un punto che avrebbe significato tanto proprio per quanto riguarda, significherebbe tanto proprio per il morale più che per la classifica. Poi fa anche classifica e l'obiettivo salvezza si avvicinerebbe, però adesso ci sono 55 secondi quasi da vivere col fiato in gola e col cuore in gola. Il fiato bisogna utilizzarlo per raccontare questi ultimi istanti. Possesso Sardana, che probabilmente giocherà col cronometro, tenendo pallina 40 secondi anche. L'idea di Sardana è di andare proprio al tiro negli ultimissimi secondi per poi togliere la possibilità dell'attacco a Bassano. Attenzione, recupera sfera proprio Bassano. Crespo manca per un soffio Panizza una grande opportunità, poi si risponde. Attenzione, 13 secondi, vediamo l'attacco e non riesce. Gli ultimi 8 secondi, possibilità per Sardana, prova a contrastare, 3 secondi, 2, 1, finisce qua, 4-4, un match comunque tiratissimo. Attenzione, vediamo, no, è finita qui, si guarda adesso, gli arbitri dovrebbero far battere una punizione a Bassano col cronometro che è già finito, è già scaduto, ma cambierà poco o nulla, ci sarà il tempo di toccare sfere, poi suonerà poi triplice fischio. Vediamo Barbieri, proverà probabilmente un tiro secco da fuori, non succede. Il palo, incredibile, pazzesco. Beh, questa si può dire sfiga, beh, lo diciamo, se non si può dire l'abbiamo già detto. Una botta di sfiga, oltre che una botta, un tiro potentissimo di Barbieri, il palo che ha chiuso la faccenda. E come dire, adesso gli arbitri danno accendo che ci pare è finito tutto, e quindi le squadre vengono invitate a metà campo. Finisce qua, incredibile, il tiro di Barbieri finito sul palo, sarebbe stato clamoroso, e comunque col 4-4 che rischia, vista la situazione, di non accontentare nessuno, punto comunque importante per tutte e due, e match tirato e combattuto con due squadre in salute, Sardana e Bassano, che ha confermato i segni di rivalsa e di crescita degli ultimi minuti e delle ultime giornate. E con questo 4-4, come dire, pirotecnico, vi saluto e ci risentiamo alla prossima, che nel nostro caso sarà Bassano Follonica del 29 dicembre. Buona serata.